Tutti i miei nemici sono alla mia mercé. Ora, il mio progetto volge alla conclusione. I miei incantesimi non si spezzano più, gli spiriti obbediscono e il tempo avanza eretto con un peso più lieve. Che ore sono? Le 6! L'ora in cui il nostro lavoro doveva finire. L'hai detto tu, mio signore! L'ho detto all'inizio, quando sollevai la tempesta. E i re suoi dove stanno? Confinati insieme come avevi ordinato e proprio come tu li hai lasciati. Prigionieri, signore, nel boschetto di figli che difende dal maltempo la tua grotta. Non possono muoversi se non li liberi tu. Il re, suo fratello ed il tuo sono in preda alla follia e gli altri piangono per loro stracolmi di paura e di dolore. Ma soprattutto quello che tu hai chiamato padrone, il buon vecchio nobile Gonzalo, le lacrime gli scorrono lungo la barba come gocce d'inverno da grondaie di canne. Il tuo incantesimo agisce con tanta forza che se tu li vedessi ora ne avresti tenerezza. Lo credi, spirito? Io sì. Se fossi umano. E allora io lo sarò. Tu che non sei che aria, sei toccato come da un senso, una pena per i loro affanni. E io, che sono della stessa specie, che soffro le stesse passioni, non dovrò io, uomo, commuovermi più di te? Profondamente, con i loro colpi, mi hanno lacerato. Ma contro il mio furore io mi schiero al fianco della più nobile ragione. Le opere della virtù sono più rare di quelle della vendetta. Se si sono pentiti, la corsa del mio proposito si arresta a un aggrottar di ciglia. Va, Ariel, mettili in libertà. Spezzerò io l'incantesimo, restituirò loro la ragione e saranno nuovamente se stessi. Vado a prenderli, signore. Voi, elfi delle colline, dei ruscelli, degli immobili laghi e delle selve, e voi che sulle sabbie inseguite con piede che non lascia impronta il rifluente Nettuno e gli sfuggite quando di nuovo avanza. Voi, gnomi, minuscole figurine, che al chiaro di luna tracciate cerchi d'erba amara che le greggi rifiutano, e voi che per gioco fate nascere i funghi a mezzanotte, felici nell'udire il solenne coprifuoco, con il vostro aiuto, per debole che sia, io ho oscurato il sole a mezzogiorno, radunato i venti bellicosi e tra il verde mare e l'azzurrata volta scatenato guerra ruggente. Io ho dato fuoco al tremendo strepitoso tuono, schiantata la solida quercia di Giove con la sua stessa folgore. Io ho scosso il promontorio dalla sua ferma base, divelto alle radici il pino e il cedro. Al mio comando tombe hanno svegliato i loro morti e spalancate li hanno fatti uscire grazie alla mia arte potente. Ma questa rozza magia io adesso abiuro
E dopo averle chiesto, ecco lo faccio ora, una musica celeste, questo incantesimo d'aria che agisca per me sui sensi di coloro ai quali è destinato, spezzerò la mia verga, la seppellirò 1000 tese sottoterra e più in fondo di quanto mai Scandaglio si sia spinto, annegherò il mio libro. Fermi! Siete stregati! Questa armonia solenne, che è il rimedio migliore per la mente sconvolta, vi guarisca il cervello che ripolle inutile nel cranio. Ecco, l'incantesimo si dissolve e simili al mattino che avanza furtivo nella notte, sciogliendo l'oscurità, i loro sensi che risalgono cominciano a scacciare i fumi dell'incoscienza che ammantano la più limpida ragione. La loro intelligenza comincia a montare e la marea che avanza coprirà presto la riva dell'intelletto ancora così sporca e fangosa. Non ce n'è uno che mi guardi e mi riconosca. Ariel, metterò la mia veste, apparirò qual era un tempo, il duca di Milano. Svelto spirito, fra poco sarai libero. Già.